Vuoi dirmi che non hai mai mentito in vita tua? E su cosa dovrei mentire? Sono perfetto! No, vanno verso le colonne di Ayasha. Colonne di Ayasha? È un monumento costruito da un'antica civiltà che sembra avere proprietà magiche. È il luogo dove i capi venivano messi alla prova. Prova? Beh, non supera neanche i testa scuola. Credo che il tuo rapporto con la sincerità sia più debole di quanto pensi. Chi sei tu per dire di possedere la pura verità? Mi conosci, ormai dovresti saperlo. Ecco, leggi, è scritto tutto qui. No, ora è chiaro? Che peccato. Per millenni questo è stato il luogo dove gli eroi venivano creati o distrutti finora. Cosa penserebbero tali eroi della distruzione del loro monumento e soprattutto cosa penserebbe chiunque altro, i turisti, le guardie del parco, la tua famiglia? Stavo cercando di proteggerlo da te! Temo che non faccia alcuna differenza. Sì che fa differenza! Beh, se ne sei tanto sicuro, allora spiega la situazione. Spiega il tuo piccolo incidente. Va via, stregone! Ben, tutto ok? Le colonne! Cos'è successo? Che c'è, Ben? Puoi dircelo? Sì, ragazzo, raccontagli tutto. È stato stregone! Io non c'entro proprio niente, nonno! Ve lo giuro! Potrebbe essere un Ben qualunque che spara diamanti? Ben, parli sul serio? Ecco, la verità, nonno, è... Proprio come immaginavo, così anche tu menti. Allora nessuno ti crederà! La verità è che le ho distrutte io. Ma Stregone mi ha ingannato! Io non volevo, davvero! Non mi sembrano convinti. Che peccato. Ma sai, suppongo che sia questo che succede a chi dice troppe bugie. Quindi sei tu il bugiardo! Sappiamo entrambi cos'è successo! Questa è la tua parola contro la mia. Ora mi chiedo, loro a chi di noi due crederanno? A me? Distruggi le colonne a casa tua! Non temete, signori. Noi ricostruiremo il tempio. Uniremo le nostre forze? Ehi, fermi! Nonno! Gwen! Che state facendo? Non lo aiutate! Quello è chiaramente malvagio! Io invece adoro aiutare il mio amico chiaramente buono stregone. Gwen, tu mi credi, non è vero? Avanti, parliamo di Stregone! Ben, basta bugie! Lui sta cercando di rimediare al tuo danno! Gwen! Finché saranno sotto il mio incantesimo, per loro io dirò sempre la verità, mentre nessuno crederà mai alle tue parole. E ora dimmi, che si prova a essere il cattivo? Oh, un secondo, lo so benissimo. Non ti lascerò far loro del male. E perché dovrei? Loro mi stanno aiutando a conquistare la vittoria. E quando questi sciocchi inseriranno le sacre colonne nella mia struttura, sarò in grado di evocare il golem di Ayasha! Una creatura così potente e inarrestabile che tutto il mondo sarà alla mia mercé. Perciò ti suggerisco di risparmiarti il disturbo, marmocchio, e di arrenderti! Se hai finito il tuo inutile monologo, ho una battuta a effetto per te!